È martedì 14 ottobre, buongiorno Sicilia da Angelo Gagliano. E buongiorno da Emanuela Corsi. Fra poco andremo da Emanuela per leggere insieme i quotidiani regionali, poi più avanti quelli nazionali, ma intanto come sempre cominciamo con le notizie, con la cronaca. L'attacco eseguita sul cadavere di Paolo Taormina ha confermato che il giovane è stato ucciso con un colpo di pistola, una circostanza che è stata anche confermata dalle telecamere della zona che inchiodano l'assassino, seppure reo confesso. Ieri sera 1000 sono scesi in piazza a Palermo contro la violenza. Paolo è stato freddato con un colpo di pistola. L'attacco eseguita sul cadavere del giovane ucciso sabato scorso in piena movida a Palermo ha confermato la modalità del suo omicidio. Circostanza tra l'altro ammessa dall'assassino Gaetano Maranzano, fermato dai carabinieri. In casa sua è stata trovata una pistola calibro 9. Ad avvalorare i fatti c'è il video di una telecamera di sorveglianza che ha ripreso l'omicidio in diretta di Paolo Taormina. Un frame inchioda Gaetano Maranzano con la pistola in mano, pronto a sparare anche contro la sorella del 21enne. Oggi il prefetto di Palermo Mariani riceverà una delegazione di CGIL, CISL e UIL e delle associazioni che hanno organizzato il corteo con 1000 manifestanti che ieri sera hanno sfilato per le strade del centro per dire basta alla violenza. Tra loro anche genitori e parenti dei ragazzi uccisi lo scorso aprile nella strage di Monreale. Proprio davanti alla prefettura dove si è concluso il corteo, alcuni manifestanti hanno protestato per l'assenza del prefetto e dell'amministrazione comunale. Mentre domani il sindaco La Galla e il governatore Schifani si recheranno a Roma per essere ricevuti dal ministro Piantedosi sul tema della sicurezza. E noi partiamo con la lettura dei quotidiani proprio da questo grave, ennesimo e gravissimo fatto di cronaca che si registra a Palermo. E partiamo dalla prima pagina del Giornale di Sicilia che oggi pubblica questa fotografia dove si vedono alcuni giovani durante la manifestazione di ieri con dei cartelli in mano. Qualcuno recita "vivere è un diritto, non una scelta altrui", e poi "non c'è pace senza giustizia, la paura non ci ferma, chi è stato?". Ecco, si chiedono i manifestanti. Il titolo è "Lo sparo mortale e la fuga". Video dei testimoni ricostruiscono l'omicidio di Paolo, caccia ai 3 amici che erano nell'auto con l'assassino che vediamo appunto in questa foto, Gaetano Maranzano, che ha confessato di aver ucciso Paolo Taormina, ma ricordiamo che è stato anche inchiodato appunto da un video delle telecamere della zona. E poi domani, come diceva anche il servizio, a Roma un vertice con Piantedosi, ci saranno Schifani e La Galla per chiedere maggiore sicurezza. Opposizioni all'attacco, ancora interviste e analisi. Il fratello di Pirozzo ucciso a Monreale, dice l'allarme ignorato. Massimo Russo, subito repressione con tolleranza zero. Si sfoga anche la mamma di Aldo Naro, un dolore indicibile perché poi ci sono delle ferite aperte, storie di ragazzi che sono stati appunto uccisi senza un motivo, solo perché si sono trovati nel momento sbagliato e nel posto sbagliato. E poi c'è anche la psicologa Marino, nel killer l'etica scompare. Quindi insomma analisi e reazioni per questa ennesima morte ingiusta. Andiamo a vedere tutti gli interni, gli approfondimenti. Allora, all'interno di Repubblica Palermo, l'omicidio, dicevamo, in un video, caccia al branco che era con il killer, nelle riprese gli schiaffi a un ragazzo e Maranzano appunto che spara a Taormina. Conferma dall'autopsia, è stato ucciso appunto con un colpo di pistola. Il gruppo era di 4 giovani, uno in caserma. Gli investigatori vogliono capire se la lite sia stata solo un pretesto per mettere in atto una vera e propria esecuzione. E poi ieri le madri in corteo, non solo giovani ma anche le mamme che hanno manifestato contro la violenza. Dove sono le istituzioni? Chiedono appunto queste donne in centinaia. Ieri sera hanno partecipato
alla marcia organizzata dai sindacati dopo il delitto dell'Olivella, in prima fila appunto le famiglie. Andiamo a vedere a pagina 3, sempre di Repubblica, Palermo, dove si fa un focus sullo Zen, il quartiere da dove proviene appunto questo assassino, Polveriera Zen, dove una pistola costa 300 euro. L'assassino ha sparato con una delle armi che girano tra i casermoni acquistate nel dark web o parte del vecchio arsenale della mafia. 200 tra rivoltelle e fucili a disposizione delle bande criminali, un proiettile costa soltanto 1 euro. E poi la faccia pulita del quartiere, non lasciateci soli, questo è l'appello appunto di chi vive nello Zen ma vive nella assoluta legalità. Vediamo sempre all'interno di Repubblica Palermo, sono tante le pagine dedicate diciamo, a delle riflessioni anche attorno a queste violenze. Zone rosse, più agenti in città, le misure allo studio del ministro Piantedosi. Il ministro incontrerà domani appunto la Galla e il governatore Schifani, sul tappeto il tema della dislocazione del personale. E poi c'è anche un'intervista alla procuratrice generale Sava, che dice: troppo degrado nei quartieri, la politica può fare di più. Cosa Nostra in onda, le strade di droga, l'escalation di violenza potrebbe essere una strategia per distogliere l'attenzione dai suoi affari. Questo appunto il commento di Lia Sava. E sempre all'interno di Repubblica Palermo, dicevamo, le reazioni di chi ha ancora delle ferite aperte, sono quei genitori che hanno dovuto seppellire dei figli senza un motivo. Lo strazio, per esempio, dei genitori di Celesia, Lino Celesia, basta vittime della movida. La madre, Carmela, dopo la notizia di questo nuovo omicidio ha avuto un malore e dice: dopo 22 mesi aspettiamo ancora giustizia per Lino. Ma poi c'è un'altra testimonianza su questa pagina di quest'uomo, questo giovane avvocato e ricercatore dell'Università di Palermo, Manfredi Matassa, che racconta: io sono stato pestato per un rimprovero ma il sindaco minimizzava. Manfredi Matassa era stato aggredito a Piazza Verdi dopo aver tentato di fermare alcuni ragazzi che stavano vandalizzando dei monopattini a giugno 2024. Un'altra testimonianza ancora, in questo caso di un giovane che aveva un'attività in città: ho chiuso il mio locale perché rischiavo la vita. Davì ha gestito per 20 anni un pub a Piazza Spinuzza, dopo la pandemia lo ha ceduto, siamo stati abbandonati a noi stessi. Come possiamo vedere sono tantissime le pagine dedicate a questa violenza a Palermo. Vediamo anche il Corriere della Sera, spari a Palermo, i dubbi sul movente, la sorella che dice voleva colpire anche me. L'ombra di una spedizione punitiva caccia il complice, l'attacco sul 21enne appunto conferma che è stato centrato da un proiettile. E poi vediamo le parole della scrittrice siciliana e insegnante Stefania Auci: a scuola ci sono ragazzi che sanno come comprare una pistola per 200 euro, questo è l'allarme. Poi sulla Sicilia vediamo Palermo, l'omicidio in un video. L'attacco conferma il giovane ucciso con un colpo alla nuca. E poi la città che scende in piazza, domani sindaco e governatore appunto vanno al Viminale. Vediamo le parole invece di Lavanco, ordinario di psicologia di comunità, dice: non è solo disagio, c'è chi vuole accreditarsi con la mafia. Questo il commento, la malamovida è una semplificazione del problema. E poi cosa sta succedendo? Stanno girando sempre più armi. Ragazzi zombie per colpa del crack. Come si vive la notte nelle città siciliane? Movida dal doppio volto, qualcosa è migliorato ma va contrastato il degrado sociale. Vediamo ancora una pagina, Angelo, e poi sì. Insomma, come puoi vedere è una pagina lunghissima questa. Ha puntato la pistola alla tempia, siamo sulla Gazzetta del Sud, di mio fratello e lo ha ucciso. Queste sono le parole appunto di Sofia Taormina, la sorella della vittima, che ha raccontato le fasi drammatiche del barbaro omicidio, ma ha raccontato anche di essere scampata alla morte perché appunto l'assassino di suo fratello aveva puntato la pistola anche contro di lei.
E adesso vi raccontiamo la storia dell'ennesimo, diciamo, violenza di genere, altra violenza, stavolta arriva dalla provincia di Siracusa. Un uomo ha aspettato la ex all'uscita del lavoro e poi l'ha accoltellata. Siamo a Canicattini, come diciamo nel siracusano, il tentato femminicidio è avvenuto nella giornata di ieri. La vittima è ricoverata in gravi condizioni all'Umberto I di Siracusa e aveva denunciato, pensate, l'uomo qualche settimana fa. Accoltellata dal suo ex fidanzato appena uscita dalla RSA in cui lavorava. È successo a Canicattì Bagni, in provincia di Siracusa. La vittima, una ragazza di 33 anni, mamma di una bimba piccola, ha trovato il suo aggressore, un 34enne originario di Avola, armato proprio davanti al portone del suo luogo di lavoro. Una sequenza rapidissima, raccontano i testimoni, che non hanno avuto il tempo di intervenire. La giovane è stata colpita da moltissime coltellate sferrate sul volto e su tutto il corpo, e poi le urla disperate e la richiesta di aiuto prima di accasciarsi a terra. Non emergono ancora molti dettagli sulla vicenda, ma pare che l'uomo non si rassegnasse alla fine della loro relazione. La donna, trasportata all'ospedale Umberto I di Siracusa, si trova ora in gravissime condizioni. L'aggressore, rintracciato poco dopo, è stato arrestato. Un'altra brutta vicenda questa che arriva dalla provincia di Siracusa. Sì, anche perché la donna è ancora in gravissime condizioni e c'è un altro fatto che emerge, lo vediamo sulla Sicilia. L'uomo era già stato denunciato un mese fa, appunto accoltellata dall'ex, donna gravissima, 34enne di Avola, arrestato. La vittima, alla vista di Paolo Passarello, questo è il nome dell'aggressore, ha provato a rifugiarsi all'interno della macchina ma non c'è riuscita. L'allarme è stato lanciato dalla collega di lavoro. Andiamo a vedere anche su Repubblica Palermo, accoltellata dal suo ex compagno, lo aveva denunciato per minacce, tentato femminicidio appunto a Canicattini Bagni, l'agguato all'uscita del lavoro, l'uomo è stato arrestato dai carabinieri. Va bene. Abbiamo altro su questo tema? No. Benissimo, okay. Allora, adesso voltiamo però pagina, ci occupiamo di politica perché ieri c'è stato il vertice di maggioranza convocato dal governatore Schifani a Palazzo d'Orleans e alla fine c'è stato un documento che sancisce una sorta di pace armata nella maggioranza che sostiene per l'appunto la giunta Schifani. Vediamo come sono andate le cose nel servizio. Parola d'ordine, condivisione. D'ora in poi non si farà più nulla che non sia stato prima condiviso da un tavolo al quale siedano tutti i partiti della coalizione. Riparte da qui il centrodestra siciliano dopo oltre 3 ore di confronto a Palazzo d'Orléans. Un vertice di maggioranza, quello convocato dal presidente della regione, che alla fine ha dettato i prossimi passaggi per recuperare l'unità dell'intera coalizione. Si parte dall'azzeramento delle liti, bene la gestione d'aula di Calvagno, bene i risultati di 3 anni di governo, ma d'ora in poi un tavolo tecnico-politico per predisporre la legge di stabilità 2026, nella quale confluiranno anche le cose che non sono state fatte nella finanziaria quater, ma sempre con percorsi comuni e condivisi da tutti. Sì della coalizione all'abolizione del voto segreto, di cui si parla già dalla scorsa legislatura, ma che adesso diventa fattibile avendo la coalizione i voti per modificare il regolamento d'aula all'Ars. A seguire un confronto per valutare anche una riforma elettorale nell'isola. Il tavolo politico tornerà comunque a riunirsi nelle prossime settimane per parlare anche di elezioni amministrative del 2026. Tutto messo nero su bianco in un documento finale nel quale però non si parla di rimpasto e nemmeno di nomine, anche se un altro giro di valzer o almeno la sostituzione di qualche pedina, se non assessoriale, almeno fra la dirigenza generale della regione, potrebbe essere comunque dietro l'angolo o comunque arrivare entro la fine dell'anno. Non mancano i problemi certamente a livello politico a Schifani. Ieri c'è stata questa pacificazione, mettiamola così, però pare che sia una pace armata. Sì, infatti oggi Repubblica Palermo la chiama una pace con il coltello tra i denti, ecco, questa un po' è la sintesi di questo vertice di maggioranza che è durato oltre 3 ore. Il centrodestra prova a ripartire in carico a Iacolino appeso ad un filo che poi è stata un po' la goccia che ha fatto traboccare il vaso, proprio l'incarico a questo super burocrate. Vertice di maggioranza, Fratelli d'Italia chiede la testa del direttore della sanità, ma lui non vuole dimettersi, nessun accenno poi a uno Schifani bis. Vediamo sempre
sulla stessa pagina l'appoggio appunto al super burocrate che spacca il gruppo forzista all'Ars. Il clima di sfiducia coinvolge gli esponenti del partito siciliano. Il governatore si ritrova contro la metà dei deputati. Lo scontro culminerà in una lettera aperta o in una richiesta di intercessione di Roma. Silenzio intanto dei big nazionali su questa situazione precaria in Sicilia. Andiamo a vedere sulla Gazzetta del Sud la tregua dopo la tempesta. Schifani che ricompone le fratture. Ieri il vertice tra gli alleati del centrodestra dopo le scosse che hanno destabilizzato la manovra economica del governo regionale. La sanità resta un terreno scivoloso. Dietro le quinte covano le tensioni tra gli ex governatori Cuffaro e Lombardo. E ancora andiamo a vedere la Sicilia di oggi. Schifani fa spogliatoio e ricuce, ma Fratelli d'Italia vuole la testa appunto di Iacolino. La maggioranza sigla un patto di legislatura, no al voto segreto, finanziaria dal basso. E poi la retroscena schiarita già nel prevertice tra il presidente e Sbardella, il commissario appunto di Fratelli d'Italia. Lealtà e patto con la Lega, scintille Lombardo, Cuffaro. Insomma, non mancano davvero i temi della politica in Sicilia. Adesso ci occupiamo di una operazione che ha riguardato la sicurezza alimentare, il contrasto anche al lavoro nero e il rispetto del codice della strada. Un'operazione che ha coinvolto una task force coordinata da Polizia di Stato fra il centro e il quartiere Cibali. Siamo a Catania, comunque sono state sanzioni amministrative per 60.000 euro. Cucine sporche, lavoro nero e carne senza tracciabilità. Oltre 60.000 euro di sanzioni e controlli a tappeto. È successo a Catania, tra il centro storico e il quartiere Cibali, durante il blitz della task force della Polizia di Stato, affiancata dalle forze della Forestale, dell'ASP e della Polizia Locale, che ha passato al setaccio ristoranti, gastronomie, ma anche le strade. Nel mirino un locale di via Garibaldi, dove sono emerse violazioni gravi, alcolici venduti senza licenza, ampliamento abusivo del suolo pubblico, impianti elettrici fuori norma e scarse condizioni igieniche. Il titolare è stato denunciato e multato anche per lavoro irregolare. Situazione analoga in una gastronomia di via San Nicolò al Borgo. Celle frigorifere pericolose, carne non tracciata e locali non in regola con la normativa sanitaria. Controlli anche sulle strade, 141 persone identificate, 53 veicoli controllati, confermi e sequestri per guida senza assicurazione o senza patente. E allora andiamo a vedere anche come il nostro sito Sicilia Web tratta questa operazione della Polizia di Stato. Sì, vediamo il titolo: Catania, nei locali del centro la carne è da buttare. Task force delle forze di polizia impegnate nel fine settimana a Catania. Nel centro storico rilevate alcune carenze in un'attività di ristorazione di via appunto Garibaldi. La polizia locale ha sanzionato il titolare per quasi 8.000 euro, contestando tra le irregolarità più gravi la mancata autorizzazione per la vendita di bevande alcoliche e l'ampliamento arbitrario del suolo pubblico, che era già stato contestato in passato. Ma i tecnici dell'ASP hanno constatato anche la mancanza di ordine e pulizia nei locali, applicando una sanzione di 6.000 euro. Anche i tecnici dello Spresal hanno accertato numerose irregolarità, segnalando il titolare per gravi carenze dell'impianto elettrico, per estintori non accessibili, insomma per tutta una serie di irregolarità in queste attività commerciali. Continuiamo a vedere le altre notizie di oggi. Angelo, ritorniamo ai quotidiani. Allora vediamo soprattutto le prime pagine. Ripartiamo dalla prima di Repubblica Palermo. Ovviamente abbiamo visto che l'apertura e ampio spazio oggi è dato ancora alla violenza. La violenza nel mirino, scrive: caccia ai complici del killer di Paolo Taormina, la sorella, pistola puntata pure su di me,
le misure allo studio di Piantedosi, più agenti e zone rosse, e poi la nuova manifestazione in centro, tutta una pagina dedicata a questo. Poi vediamo nella parte bassa della prima pagina, accoltellata dal suo ex, l'aveva denunciato, e poi la crisi della maggioranza, il centrodestra prova a ripartire, Iacolino scaricato, ma si spacca, Forza Italia. Vediamo la prima pagina della Sicilia. In alto, Palermo, la prova dell'omicidio in un video. E ancora andiamo all'interno, andiamo a vedere le prime pagine di alcune province. Partiamo da Palermo leggiamo via Macheda è abbandonata, i residenti incontrano i politici. Ogni giorno crack, alcol e liti, nel pomeriggio il confronto, e poi dalle armi al commissario le proposte. Dopo l'omicidio appunto dell'Olivella, deputati e consiglieri si muovono tra proposte di legge e interrogazioni. E ancora vediamo, a proposito di quest'ultimo omicidio che ha scosso non solo Palermo ma tutta la regione, la veglia in ospedale in attesa dell'autopsia, parenti e amici di Paolo Taormina al Policlinico. Vediamo la prima pagina di Catania. Piazza Montessori, il mercatino fra caos, grandi affari e abusivi. C'è un reportage oggi sulla Sicilia, tra le bancarelle, dopo l'annuncio di una stretta da parte del comune. E poi nel taglio basso, Giunta Trentino, nuovi grattacapi per il rimpastino a Palazzo degli Elefanti. Si parla anche di rifiuti, perché venerdì 17, che già è una data che non è che porti benissimo, raccolta a rischio per uno sciopero, quindi potrebbero esserci disservizi appunto venerdì 17 per quanto riguarda la raccolta dei rifiuti. Vediamo anche la prima pagina della provincia di Ragusa, perché si parla anche qui di violenza, di violenze nelle città. Mi dai una sigaretta e giù botte, risse tra stranieri, ritorna la paura. L'episodio nella notte tra domenica e lunedì rilancia l'allarme. Ordine pubblico, che abbiamo visto è ormai comune a tutte le città siciliane. Vediamo la prima pagina della Gazzetta del Sud. Ci sono tante notizie che poi vedremo tra poco, che riguardano naturalmente il Medio Oriente. Nel taglio basso, ha ucciso mio fratello con un colpo alla tempia, quindi ancora l'omicidio di Palermo in primo piano. Andiamo all'interno a vedere qualche approfondimento e vediamo intanto questa notizia che arriva da Messina, perché trasloca l'archivio di Stato con non poche polemiche e va al riposto. Che sia solo un arrivederci. In mattinata 400 scatoloni sono stati trasferiti nel deposito dell'azienda, dove saranno custoditi intanto per 8 mesi, mentre a Messina è arrivato il sovrintendente regionale. Nel pomeriggio ha effettuato un sopralluogo ricognitivo in alcuni immobili dove si potrebbe individuare una nuova sede appunto per quanto riguarda l'archivio di Stato. E poi andiamo a vedere anche questa notizia all'interno della Gazzetta del Sud. Si torna a parlare del suicidio di Argentino, che aveva ucciso la collega di università Sara Campanella perché non ricambiava le sue avance. Consulenti al lavoro. Il 27enne di Noto appunto aveva ucciso Sara Campanella, poi si era impiccato in carcere a Messina. Questi consulenti devono accertare se il comportamento del personale penitenziario che seguiva Argentino sia stato conforme e se i terapeuti si siano attenuti a linee guida e buone pratiche accreditate dalla comunità scientifica, e ancora se sul corpo di Argentino siano stati riscontrati segni di abusi sessuali che potrebbero essere avvenuti all'interno della carcere. Avrebbero potuto anche spingere il giovane a questo estremo gesto.
Grazie allora ad Emanuela, torniamo da te fra non molto per quanto concerne la rassegna stampa regionale, ma intanto adesso vediamo le nostre telecamere su via Vincenzo Giuffrida, qui siamo a Catania, il traffico questa mattina sembra abbastanza scorrevole, non ci sono particolari situazioni di congestione, almeno in questa parte della città. Andiamo a vedere invece cosa succede sulla circonvallazione, qui la situazione sembra un pochettino più diciamo complicata, con un serpentone di auto incolonnate in direzione Policlinico, in direzione Mister Bianco, per intenderci, al Tondo Gioieni, quindi un po' più avanti, in alto sul vostro schermo quasi a destra, la situazione in direzione Ognina sembra più scorrevole, più fluida. Adesso vi mostriamo un'immagine, le nostre telecamere ci danno una bella diciamo cartolina dell'Etna con la solita attività diciamo mattutina e non solo mattutina sui crateri praticamente sommitali, attività però semplice di degassazione, non c'è nessuna diciamo in questo momento fase di eruzione. Adesso andiamo a vedere invece l'Etna da un altro punto di vista, ma vediamo anche questo splendido golfo che è quello di Taormina. Vedete dall'altra parte, da Taormina, si vede, ci sono un po' di nuvole, quindi non si ammira per l'appunto il vulcano, ma si può ammirare tutto il resto. Adesso ci dobbiamo fermare, facciamo una breve sosta e poi riprendiamo con la lettura dei quotidiani nazionali con Emanuela Corsi. Adesso andiamo a vedere cosa scrivono stamattina i quotidiani nazionali. Immaginiamo che su tutte le prime pagine, non solo, ci sarà spazio per quello che è un evento storico, cioè la pace firmata ieri in Egitto tra Israele e Hamas. E anche il rilascio degli ostaggi, Angelo, un certo. momento atteso da 2 anni da queste famiglie che non si sono mai arrese, 20 persone, ricordiamo le altre purtroppo non ce l'hanno fatta, sono morte nelle mani di Hamas. Ma intanto andiamo a vedere il Corriere della Sera, dicevamo l'abbraccio, il ritorno a casa per questi ostaggi. Lo vediamo in questa fotografia di una madre che riabbraccia suo figlio dopo 2 anni di speranza e di dolore. Pace a Gaza, un giorno storico, questo è il titolo del Corriere di oggi. La gioia in Israele che accoglie gli ultimi 20 ostaggi vivi, la festa nella striscia per i prigionieri rilasciati. Trump firma l'intesa con Qatar, Egitto e Turchia, presenti i leader europei, il tycoon 3.000 anni per arrivare, qui queste le sue parole. Poi Meloni, Palestina, riconoscimento più vicino, quindi 2 popoli, 2 stati nell'obiettivo dopo questo momento storico. E poi Donald, che ha partecipato alla Knesset, al Parlamento israeliano, e ha chiesto la grazia per Benjamin Netanyahu, e ancora quell'out-out di Erdogan al vertice di Sharm el Sheikh, e dicevamo questa pagina di gioia per tante famiglie che hanno potuto riabbracciare i loro cari dopo 738 giorni che erano stati rapiti. Vediamo tra poco all'interno, ma c'è un'altra notizia invece che riguarda la politica italiana. Le regionali in Toscana segnano la vittoria, anzi stravince, scrive il Corriere, il candidato del centro-sinistra Eugenio Giani. PD e Fratelli d'Italia fanno il pieno, male Lega e Movimento 5 Stelle, l'affluenza anche qui che crolla sotto il 50%, che poi è una costante di questi appuntamenti con le regionali in Italia. Finora, insomma, tutte le regioni hanno segnato un dato negativo per quanto riguarda l'affluenza. Una notizia di cronaca: parto in casa, bimba morta, 2 ostetriche nel mirino, il dramma arriva da Treviso, la segnalazione ai PM. Andiamo a vedere intanto all'interno
quello che è accaduto ieri, una giornata storica, Trump in trionfo alla Knesset, dice un'epoca d'oro per la regione, gli abbracci con Netanyahu, l'ingerenza nei confronti del presidente Herzog, al quale si rivolge Trump dicendo offrigli la grazia, parlando proprio di Bibi Netanyahu, accolto da una scritta di ringraziamento sulla spiaggia di Tel Aviv, visibile dall'aereo appunto di Trump, l'Air Force One. Nei 65 minuti di discorso il leader statunitense insiste, il conflitto non riprenderà. E poi, la guerra è finita, le sue parole, war is over, Trump sbarca in Israele, viene accolto da eroi in Parlamento, un bel giorno. L'ultimo atto è l'intesa siglata in Egitto tra il tycoon e i leader arabi. Dopo appunto la sua partecipazione alla Knesset, poi è volato a Sharm el Sheikh per la firma definitiva della tregua, della fine della guerra. E poi leggiamo il retroscena, Witkoff e Kushner, che sono i due delegati appunto statunitensi, la mano stretta al capo di Hamas, così si è raggiunta l'ultima intesa. Vediamo anche questa lieta notizia degli ostaggi che finalmente tornano a casa e adesso proveremo a guarire. In un filmato si vede Matan, soldato 22enne, seduto mentre ascolta la prima canzone che sceglie dopo 2 anni. Senza musica la canta e non smette di ridere. Questo è soltanto uno dei tanti momenti che riprendono queste persone che cercano a fatica di ritornare alla normalità dopo l'incubo. E qui vediamo appunto gli abbracci, le carezze, l'incontro con i parenti, con i genitori, con le madri. Ma dicevamo ieri il vertice a Sharm el Sheikh e allora i leader e i grandi per la pace, Hamas, forza di polizia temporanea. Adesso parte la fase 2, intanto quella della smilitarizzazione e poi quella della creazione di un governo appunto di transizione per ricostruire poi quella che è la striscia di Gaza. L'accordo a Sharm el Sheikh, Trump e il ruolo dei jihadisti a Gaza, gli elogi ad al-Sisi, Abu Mazen riabilitato sul palco. A novembre al Cairo ci sarà appunto questa conferenza per la ricostruzione alla quale vogliono partecipare tanti stati, anche Meloni ha detto noi ci saremo insomma per quanto riguarda la rinascita di questo paese. O me o Netanyahu, dovete scegliere. Questo è l'out di Erdogan dal volo presidenziale e Bibi però che non partecipa a questo vertice di Sharm el Sheikh. Il motivo ufficiale è assente per la festa ebraica Simchat Torah. I media israeliani, l'invito fatto per telefono dal presidente egiziano con il tycoon, poi il leader turco ha minacciato di far tornare ad Ankara il suo aereo. Questo per quanto riguarda appunto il retroscena con questa out di Erdogan. Andiamo a vedere la Repubblica di oggi, il Trump Show per la pace. Questo è il titolo e poi vediamo Toscana bis di Gianni, Schlein è solo l'inizio, tracollo della Lega. Andiamo a vedere appunto cosa è successo in Toscana. Primato del PD che è il primo partito al 34,5%. Renzi esulta e dice noi sopra i 5 Stelle, bis del presidente con 13 punti di distacco sull'avversario Tomasi che era il candidato del centrodestra. Conte, per noi percorso sofferto, Fratoianni, dare stabilità alla coalizione. E poi anche qui crolla l'affluenza, scrive Repubblica. Il governatore Gianni nelle sue prime battute ha detto qui un modello da replicare a livello nazionale. Ho sempre sentito apprezzamento dalla leader anche quando AWS parlava di primarie riferendosi a Schlein. Il movimento ha fatto una scelta di campo, ora possono dare un valido contributo. E dicevamo il centro-sinistra che riparte. Schlein è solo l'inizio, ci davano già per morti. La scommessa della segretaria, mostrare che l'alleanza progressista può attirare i moderati. L'unità serve a giocarsela.
E intanto crolla la Lega, perché Salvini aveva dato mandato a Vannacci, insomma, di gestire queste regionali in Toscana, ma il partito ha avuto un crollo, quindi caporetto di Vannacci dietro il crollo della Lega. Ha distrutto il partito, dicono alcuni che fanno parte del partito del Carroccio. Montano infatti le proteste contro l'eurodeputato che in poco tempo, diciamo, ha fatto una scalata all'interno del partito, inchiodato sotto il 5%, il sorpasso di Forza Italia e dell'ultra sinistra. E poi la destra minimizza questa sconfitta, la sfida era impegnativa e Zaia che minaccia l'addio. Zaia, governatore uscente del Veneto e tra l'altro anche uno dei principali, insomma, leader della Lega. Vediamo il Messaggero, finalmente liberi, questo è il titolo di apertura, ma poi vediamo anche una notizia sulla prossima manovra finanziaria. Taglio IRPEF, benefici fino a 200.000 euro, detassato il lavoro festivo e notturno, e poi pensioni, proroga per quota 103, opzione donna e ape sociale. Ci sono anche le parole del vice premier Tajani che dice adesso più fondi per la sanità, non voteremo imposte sugli extra profitti. Questo è un tema un po' che divide gli alleati di governo, guai a spaventare i mercati. Andiamo a vedere all'interno appunto cosa prevede questa manovra finanziaria. Taglio dell'IRPEF, benefici fino ai 200.000 euro. Oggi primo Consiglio dei Ministri con il documento di bilancio per l'Unione Europea, misure per il ceto medio. La manovra non è chiusa. Vediamo intanto verso la detassazione, questo per quanto riguarda l'occupazione, del lavoro scomodo e dei premi di produttività. Lavoro scomodo si intende appunto lavoro notturno oppure nei festivi. E poi stop ai lavori per lo Stato, agli avvocati in debito con l'agenzia del fisco. Per quanto riguarda l'edilizia, vediamo avanti con i bonus per le ristrutturazioni, già l'avevamo visto qualche giorno fa, 50% mantenuto sulle prime case. Bene, grazie Emanuela. Adesso per noi c'è un'altra sosta, una breve sosta, e poi il primo ospite della nostra mattinata. Parleremo di ambiente, parleremo di acqua pura, ma non solo di quello. Ovviamente ci occuperemo di quanto sta facendo l'amministrazione comunale di Catania assieme a dei partner privati, soprattutto per i bimbi, ma anche per alleggerire di plastica la città di Catania. Con Emanuela torneremo invece sul finire della nostra trasmissione. Eccoci di nuovo insieme a Buongiorno Sicilia e ringrazio per essere con noi questa mattina in studio l'assessore all'istruzione del Comune di Catania Andrea Guzzardi. Buongiorno. Buongiorno, grazie per l'invito. È una bella iniziativa questa di cui parliamo adesso, le scuole più verdi e l'acqua gratuita per tutti gli studenti, ma ci concentriamo su questo esperimento. Può essere un esperimento considerato, è un test per capire se poi si può allargare questo tipo di diciamo, esperienza, perché è un progetto concreto in modo da poter in qualche modo dare ai ragazzi degli insegnamenti di carattere ambientale e comunque in ogni caso si garantisce ai ragazzi dell'acqua pura e anche dell'aria pura. Adesso ci arriviamo. Sì, sicuramente diciamo che questo è un momento di start con questo progetto, che è l'acqua che insegna alla sete. È fatto in collaborazione con una società che è la STEI, una società a livello nazionale, in collaborazione tra comune e partner privati. In questo caso alla Pizziconi Carducci, nel plesso della Pizziconi in Viesiena, abbiamo installato 2 macchinette che servono appunto a servire acqua potabile filtrata ai bambini della scuola primaria della scuola. È un progetto molto interessante perché non è solo per dare l'acqua potabile all'interno della scuola, ma per far capire qual è il senso di responsabilità e risparmio di plastica ai bambini di queste scuole. Ma a proposito di risparmio di plastica, qui volevo arrivare perché leggo che
in questo modo, con questi 2 distributori che sono installati alla scuola Pizzigoni, si risparmiano 7.200 bottigliette in PET che corrispondono a circa 700 kg di plastica in meno all'anno. Cioè, se noi immaginiamo questo progetto allargato a tutte le scuole, diciamo che sono ovviamente legate al comune sul territorio comunale, e perché no magari anche all'università, quanta plastica potremmo risparmiare? Sicuramente non possiamo noi cambiare l'ambiente a 360 gradi e cambiare il mondo, però se questi segnali vengono lanciati tramite la scuola e quindi già dai più piccoli iniziare con questo rispetto dell'ambiente, risparmio di plastica, sicuramente un passo in più per diciamo una Catania più pulita, è una Catania dove l'ecologia e l'ambiente sta al centro di tutto quello che è l'attività dell'amministrazione. Sicuramente sono passaggi importanti. 700 kg di plastica sono pochissimi se si guarda all'intero consumo di plastica nel mondo, ma sono dei segnali importanti per la città. Ma abbiamo visto poi che ci sono delle borracce, i ragazzini poi andranno a prendere l'acqua con queste borracce? Sì, le borracce gli sono state già date a tutti i bambini della scuola e all'interno del progetto, perché i partner, gli sponsor di questi progetti, oltre a fornire quindi un contributo, hanno la possibilità di potersi fare pubblicità tramite appunto le borracce e la stampa dell'installazione della macchina. Quindi diciamo che c'è una sorta di scambio tra l'amministrazione pubblica e i partner, in qualche modo insomma hanno sostenuto questo vostro progetto e di contro avranno la possibilità di poter diffondere il loro marchio, diciamo così. È uno scambio sano che noi ci auguriamo, perché quando le imprese, le aziende anche del territorio possono dare un proprio contributo per fare del bene, soprattutto ai bambini delle scuole, non è un partenariato, non è una collaborazione, ma è un qualcosa di più. E noi siamo felici, naturalmente noi chiediamo e vigiliamo che queste pubblicità non siano né ingannevoli e non siano delle promozioni che possono ledere comunque la sensibilità dei bambini. Questo noi ci teniamo. Beh, la curiosità è quella di capire se i margini di crescita di questa iniziativa sono, diciamo, rapportati al breve periodo, se è possibile, che ne so, nel prossimo anno scolastico allargare questo esperimento. No, già da quest'anno scolastico, non dal prossimo anno scolastico. Il nostro obiettivo con la società che è partner di questo progetto è quello di installare un dispositivo per ogni municipalità, quindi scegliere una scuola per ogni municipio, quindi almeno 6 scuole entro l'anno scolastico. L'obiettivo finale... Per coinvolgere quanti studenti complessivamente? È un 15.000, 20.000 studenti sicuramente. È un numero importante. È un numero importante, penso che ci possiamo arrivare, e naturalmente scegliere sempre delle scuole pilota, uno per territorio, e da lì partire per poi continuare in questa attività negli anni. I plessi sono tanti, sono circa 128 plessi scolastici, sono al comune di Catania, però già portare un segnale almeno in 6 plessi scolastici da 0 a 6 in un anno è un qualcosa di virtuoso, non solo per l'amministrazione, ma soprattutto per la città e per l'ambiente. La curiosità che mi colpiva è che questo distributore, oltre a distribuire dell'acqua che è chiaramente pura, ecco, definiamola così, consente anche il ricambio dell'aria, cioè una pulizia dell'aria, quindi sono delle apparecchiature altamente di grande avanguardia. Sì, perché queste macchine, queste tipologie di macchine, oltre, come appunto lei ha detto e si è detto, hanno questo sistema di filtrazione e di purificazione dell'acqua, hanno anche un sistema di purificazione dell'aria, perché erano nate nel periodo Covid per l'idea di far ricircolare l'aria e purificare l'aria e l'ambiente circostante. Naturalmente dove installati possono purificare fino a 40-50 metri quadrati nel raggio della macchinetta, non l'intero ambiente scolastico, questo non dobbiamo illudere nessuno, ma nei 40-50 metri quadrati attorno all'impianto sicuramente avviene una purificazione di aria. Questo già è un primo passo, poi magari chissà se
si possono installare anche queste macchine in altre zone delle scuole, potrebbero favorire addirittura un ricambio generale capisco che sono costose, non sono, diciamo, molto economiche, sono ecologiche ma non sono economiche perché sono piuttosto, diciamo, rispondono a requisiti tecnologici. Noi sappiamo che la tecnologia è costosa. Sì, questo sì, però reputo che forse spesso non si fa l'incidenza sul costo della plastica e su altri costi che ne derivano dal non utilizzo. Io reputo che secondo me nel lungo periodo questi hanno un costo molto minore rispetto a quanto costerà lo smaltimento della plastica alla città, così alla regione, quindi bisogna guardare non solo nel breve ma anche nel medio-lungo periodo. Assessore, abbiamo parlato fino a questo momento di scuole, diciamo, per quanto riguarda i ragazzi, diciamo, delle primarie, ecco, ma questo tipo di esperimento potrebbe essere, facevo accenno prima in apertura del nostro incontro, ma si potrebbe allargare anche all'università, perché l'Università di Catania ha davvero tantissimi studenti. Possiamo immaginare quanta plastica verrebbe risparmiata impiantando apparecchi di questo genere nei diversi dipartimenti. Sì, penso che questo sia uno strumento che debba essere da trampolino di lancio per anche altre istituzioni comunali e non, così come l'università. Penso che l'università già stia lavorando a un qualcosa di simile per dare appunto questo servizio anche ai propri studenti. Naturalmente noi facciamo da apripista, come l'università in altro ha fatto da apripista a noi comune, in questo caso saremo noi a fare da apripista in questa attività. Dico che è un insieme di attività che anche con altri assessori della città di Catania come l'assessore Pesce, ma è il sindaco che in prima fila ci chiede di collaborare di più da questo punto di vista, dal punto di vista ecologico, sulla plastica e su quello che è il riciclo della plastica, anche con l'installazione di altre macchine in giro per la città, che le cosiddette mangiaplastica. È un lavoro perché essendo non solo assessore alla pubblica istruzione, ma essendo anche assessore al mare, spesso purtroppo capita di vedere nei nostri mari e in tutti i mari plastica nei fondali o nelle spiagge, e questo ci dispiace. Con lei non posso non parlare di edilizia scolastica. Lei è l'assessore all'istruzione al Comune di Catania, però qual è lo stato di salute delle scuole che ricadono nella competenza dell'amministrazione? Perché non tutte le scuole, solo quelle comunali, cioè quelle che non arrivano alle superiori, sono di vostra competenza. Sì, e non sono poche, diciamo, sono tante. Naturalmente quello su cui si sta lavorando è un lavoro incessante. Come ho detto altre volte, questa amministrazione ha iniziato con 0 progettazioni PNRR sull'edilizia scolastica e sulle scuole. Il lavoro che stiamo svolgendo insieme alle altre direzioni per cercare somme e fondi affinché le scuole siano sicure e pienamente agibili è un lavoro che si sta notando in città. Sono tanti lavori, interventi su cui sono in atto lavori e su cui abbiamo da qualche settimana o mese concluso. Questo non vuol dire che siamo pienamente soddisfatti, perché c'è tantissimo ancora lavoro da fare, ma abbiamo una situazione chiara di quello che è lo status delle scuole e quali sono le priorità, e stiamo agendo naturalmente seguendo un iter di priorità. Da qui a breve partiranno almeno altri 10-12 interventi importanti come quelli già in atto che si stanno andando a concludere, però stiamo partendo da criticità che per tantissimi anni, si parla di alcuni interventi che si aspettavano da 15-17 anni, finalmente vedranno non solo un inizio ma anche una conclusione. Ma quali sono le maggiori criticità? Riguardano la criticità strutturale, la mancanza? Di solito, ahimè, le criticità che abbiamo trovato da quando questa amministrazione si è andata riguardano i solai e i tetti delle scuole, che naturalmente, come in tutte le abitazioni, così anche le scuole hanno bisogno di essere ripristinate e manutentate perché subiscono infiltrazioni. Solo nell'anno scolastico 2025-2026 abbiamo in programma e verranno attuate almeno 10 rifacimenti di solai e tetti di 10 scuole, che sono interventi per circa 2,5 milioni-3 milioni di euro in totale, che nell'anno scolastico verranno utilizzati grazie non solo
alle somme regionali e a somme ministeriali che danno una grandissima mano, un grandissimo contributo, ma anche a somme comunali che la città e l'amministrazione ha deciso di impegnare per le nostre scuole. Allora, insomma, c'è un piano di recupero di quello che è il patrimonio immobiliare scolastico del Comune di Catania. Chiaramente sono tante, abbiamo già detto, le scuole, non è facile intervenire contemporaneamente e operare su tutti queste strutture. Magari faremo il punto più avanti, cercheremo di capire a dove siamo arrivati e che cosa serve ancora per completare questi lavori, che non si possono fare chiaramente in un paio di settimane, in alcuni casi servono dei mesi di lavoro. Sì, mesi sicuramente, anche più di qualche mese. Naturalmente poi c'è sempre l'imprevisto, quindi quell'intervento che non era stato inserito e messo a budget dall'amministrazione e messo in conto, che è l'urgenza, come la scuola Musco, che quest'estate ad esempio ha preso fuoco per un incendio all'esterno e un intervento di circa 50-60 mila euro non era previsto, però in meno di 3 settimane è stato fatto l'intervento e i bambini sono entrati a scuola inizio settembre senza essersi accorti che quella scuola aveva subito un incendio. Grazie allora per essere stato con noi all'assessore all'istruzione del Comune di Catania, Andrea Guzzardi. Buon lavoro, perché c'è tanto da fare. Grazie a voi. Ci dobbiamo fermare e poi apriremo i nostri collegamenti. Oggi abbiamo diversi collegamenti, vediamo un po' se andiamo a Palermo oppure nel Ragusano, però attendo indicazioni dalla regia. Fra pochissimo. Buongiorno Sicilia. Bentrovati da Clara Ventura di Trebi Meteo. Nella giornata di martedì tempo discreto sull'Italia, prevarrà il sole, da segnalare nubi basse in mattinata in pianura padana, così come della variabilità sul medio Tirreno e sulle 2 isole maggiori. E in effetti dunque in Sicilia inizialmente prevarrà il sole, poi avremo un aumento graduale della nuvolosità con locali gocce di pioggia. Il tutto con venti in prevalenza assenti. Il vento soffierà un po' sostenuto sul versante occidentale e le temperature massime saranno ancora piuttosto gradevoli. E per quanto riguarda poi la giornata di mercoledì, il contesto sarà a tratti instabile, infatti sopraggiungerà una perturbazione atlantica che più nella seconda parte del giorno porterà a nuvolamenti compatti con rovesci e locali temporali. Temperature massime diurne che di conseguenza saranno anche in lieve calo. Tutti i dettagli in merito sull'app di Trebi Meteo. Bene, allora come anticipato abbiamo sia Veronica Barbarino a Ragusa sia Marco Gullà a Palermo per i nostri collegamenti in esterno. Quest'anno Buongiorno Sicilia si caratterizza con tanti collegamenti esterni e buongiorno intanto Veronica, l'abbiamo vista e la stiamo vedendo fra poco, veniamo da te, ma abbiamo anche Marco Gullà. Veronica, consentimi, partiamo da Palermo, da Gullà, perché il tema è quello della sicurezza, della violenza gratuita, delle troppe armi, degli omicidi che spesso si commettono anche senza un apparente motivo, senza dare valore alla vita dell'uomo. L'ultimo in ordine di tempo, quello accaduto nella notte tra sabato e domenica a Palermo, la morte di Paolo Taormina, un giovane di 21 anni. Adesso ieri sera, fra poco vedremo anche delle immagini di una marcia spontanea, silenziosa, ci sono tante reazioni. Ne parliamo con Marco Gullà e con il suo ospite Antonio Cottone, che è il presidente della FIPE Confcommercio di Palermo. La mala movida ha causato tantissime vittime, tantissime risse, tantissime sparatorie. Insomma, che cosa sta succedendo a Palermo? Domani ci sarà un vertice tra il ministro Piantedosi, il governatore Schifani e il sindaco della città di Palermo. Bisogna assolutamente trovare una soluzione. Marco. Buongiorno a tutti. Sì, infatti ci troviamo con Antonio Cottone, che oltre ad essere il presidente della FIPE Confcommercio è anche un noto imprenditore, appunto cittadino, e lui da mesi, da anni, assieme comunque a Confcommercio, ha sempre ribadito che Palermo, soprattutto nella parte della Movida, è una città insicura, e da questa insicurezza negli ultimi mesi hanno origine 2 episodi assolutamente clamorosi come gravità. Parlo di Monreale, ma parlo soprattutto dell'omicidio di Paolo Taormina. Voi lo dite da anni, Palermo è una città insicura e forse
servono maggiori controlli e presidi. Sicuramente sì, buongiorno a tutti. Il problema è di carattere sicuramente sociale, perché se qualcuno esce con una pistola in tasca o con un pugnale o con un tirapugni, chiaramente dico, non sta uscendo per andarsi a divertire, non sta uscendo per andare a passare una serata con gli amici, ma ha intenzione di delinquere, più o meno premeditato, più o meno sollecitato da chissà quali fattori esterni, parlo in termini di alcol e di sostanze stupefacenti, ma sicuramente non ci sono delle buone intenzioni. Noi lo diciamo da tempo, devo dire che fino a giovedì avevamo avuto un incontro con il prefetto, con le associazioni di categoria, con il sindaco, dove ci sono tutti i buoni propositi, dove ci sono tutte le buone intenzioni, però è chiaro che ci vuole tempo. Sono stati prontamente individuati quando è stato quello di Monreale, questo qui che che è stato preso quasi nell'immediato, però è chiaro che c'è qualcosa su cui andare a lavorare. Devo dire che sta facendo tanto la prefettura, la questura, tutte le forze dell'ordine in toto. Però Palermo è una città grande, è un centro storico veramente enorme, ci sarebbe probabilmente da andare direttamente su quelle che sono le radici sociali o su quelle che sono le zone sensibili e quindi andare ad intervenire proprio su quelle. Un esempio, se è vero come è vero e nulla tolga ai tanti cittadini che vivono allo Zen, che sono assolutamente, io ne ho anche di diversi dipendenti che vengono da lì, ma ci sono quelle sacche di reticenza e che pensano solo a delinquere, prova ne sia che quell'essere, non riesco a chiamarlo in un altro modo, o in un'altra maniera, quell'essere vivente non appena aveva ucciso il povero Paolo, poi era andata a casa a fare un TikTok. Quindi questa è quasi pura follia. Ne chiedo scusa, ma è un problema culturale. Lasciamo stare il fatto del presidio, il fatto che magari è impossibile essere presenti in ogni zona della città. Però in alcuni momenti, tipo il sabato sera e il venerdì, quando ci sono i momenti di maggiore aggregazione, forse i controlli andrebbero sicuramente incrementati, aumentati, la presenza, anche come semplice deterrente delle forze dell'ordine, sconsiglia magari gesti di questo genere, non vengono fatti. E poi il messaggio che deve passare è che ormai questi gesti non passano impuniti, perché sono passate poche ore e le forze dell'ordine, le forze di polizia sono riuscite a rintracciare l'autore di questo efferato crimine. Ma indubbiamente forse serve un cambio di passo nella cultura, perché noi leggiamo dall'agenzia ANSA di ieri sera che in una scuola dello Zen un bambino di 9 anni ha detto a un suo compagnetto di classe: ti faccio fare la fine di Paolo Taormina. Cioè, vuol dire, 9 anni, magari non si ha la coscienza di cosa si dice, però già si ragiona in un certo modo, c'è una struttura mentale che va assolutamente cambiata. Assolutamente sì, come dicevo, come ribadito, è un problema sociale, è un problema culturale, è un problema di gente che cresce con questo. Io non so neanche dirlo se con questo obiettivo, se è la parola esatta, perché non è una società. Però scusami Antonio, se un bambino di 9 anni dice una frase del genere, il problema non è il bambino di 9 anni, ma sono i genitori. Sono i genitori. Era lì che volevo arrivare, è l'esempio che diamo noi genitori ai nostri figli. Se noi diamo degli esempi, se lasciamo passare quell'esempio, quel gesto come un gesto eroico da emulare o da ripetere n volte, perché se il bambino lo dice, l'avrà sentito anche a casa o avrà visto e gli sarà stato dato un esempio positivo di quel gesto, cosa che non è assolutamente. E questo è sicuramente da condannare, questo è sicuramente da cercare di muoverci a livello culturale, a livello sociale. Non è facile, è un percorso lento, lungo,
fatto di tante attenzioni, fatto di tante revisioni di errori che possiamo aver commesso tutti, perché nessuno escluso a tutti i livelli istituzionali, associativi, proprio di società e di vita vissuta. Certo, io mi ricordo che noi non avevamo questi esempi, noi non vivevamo con questi esempi, o comunque è stato un continuo crescendo in negativo, quindi un continuo decrescendo verso una bassa qualità della vita, verso una bassa, un basso pensiero, uno scarso pensiero di quelle che possono essere le alternative o le prospettive di vita, perché se un bambino cresce così, prospettive di vita io gliene vedo ben poche, al di là di quelli che possono essere. Che poi per noi che siamo cresciuti in questa città, lo Zen è sempre stato un territorio ostile alle istituzioni, dove ad esempio per entrare bisognava quasi chiedere il permesso, però non si è mai arrivato a tanto. Sì. C'erano dei furti, rapine, spaccio di droga, insomma sono sempre degli elementi che purtroppo vengono accomunati a questo quartiere. Però adesso sta diventando una bomba sociale lì dentro. Anche il fatto che dopo l'arresto di Maranzano tantissimi amici, parenti e conoscenti gli mandavano i baci, Certo. dico, ci sarà pure sempre gente ovviamente pulita e genuina allo Zen, su questo siamo certi, però probabilmente una percentuale di persone che abitano lì sono persone da, tra virgolette, rivedere, sto usando un eufemismo. Sì, assolutamente sì, bisogna rivedere tanto. Ora, non è un ghetto, perché come dicevo ci sono tante persone per bene, tante persone che lavorano onestamente, che si alzano la mattina anche molto presto per andare a portare un pezzo di pane a casa per loro e per la loro famiglia. Ma poi c'è quella sacca di reticenza e di delinquenza che chiaramente non fa altro che inficiare in negativo tutto quello che c'è allo Zen, purtroppo perché è anche un alto numero in termini di persone, in termini di risorse umane che sono in quel quartiere, che vivono in quei due quartieri, Zen 1 e Zen 2. Magari molti ci vivono anche perché non hanno le possibilità economiche di andare in altri quartieri. Marco, allora purtroppo non abbiamo moltissimo tempo, però oggi mi pare che sono degli appuntamenti importanti, li sottolineavo prima in apertura di collegamento. Nel pomeriggio il prefetto incontrerà i sindacati, poi nella giornata di domani ci sarà questo vertice, questo incontro tra il governatore Schifani e anche la galla con il ministro Piantedosi. Insomma, qualcosa però va fatto, un segnale va dato, un segnale concreto, perché gli appelli in più di una circostanza sono stati rivolti anche allo stesso ministro Piantedosi, che è stato in città a Palermo in più di una circostanza per altri episodi, ahimè, drammatici, tragici. È una sorta di, insomma, ogni giorno, non dico, no, nel fine settimana succede sempre qualcosa a Palermo, non esiste un fine settimana senza un fatto di cronaca rilevante. Serve certamente una presa, non solo una presa d'atto di coscienza, perché credo, immagino ci sia stata, ma servono delle misure concrete. Misure concrete assolutamente. Sì, molti dicono ci vorrebbe l'esercito. Qui non è un problema dell'esercito, qui è un problema di uomini pronti a intervenire, e questo lo possono fare solo le forze di polizia, chiaramente, perché l'esercito sì, un deterrente, per carità, però questa è gente pronta a tutto, perché se un ragazzino esce dal proprio locale per per cercare di sedare, per spostare, e d'amblè una persona ti punta una pistola in testa solo perché stai cercando di sedere la rissa, questa mi pare che sia proprio gente pronta a tutto e che merita il peggio della pena. Il problema è che non ci sono pene certe, non ci sono pene durature, non ci sono pene che si possano dire che puniscano nel senso vero di queste persone, e soprattutto il numero di uomini, permettimi, perché le forze di polizia nella riunione che abbiamo avuto adesso, ma lo avevamo già chiesto a Piantedosi un mese e mezzo fa, 2 mesi fa, quando era venuto, sempre per lo stesso motivo, quando c'è stato l'episodio di Monreale, con quale avevamo chiesto di implementare, di incrementare in maniera concreta, sensibile, le risorse umane a disposizione del questore, del vicequestore, del prefetto, perché mancano quelle. Ora ci diceva il sindaco La Galla che stanno inserendo
quasi 100 agenti di polizia municipale, è già qualcosa. Sono già dei presidi che si possono mettere. È chiaro che noi chiediamo di non andare a controllare sempre i soliti locali che sappiamo che sono in regola. Ci vuole gente pronta ad affrontare un pericolo, ci vuole gente pronta che sappia che se c'è un fenomeno di abusivismo palese, evidente, va lottato quello, non va lottato il locale per sapere se c'è un dipendente. Attenzione, parliamo sempre di illegalità, ma non è la stessa cosa. Un dipendente in nero o un dipendente se non ha si ha il tavolino fuori, il tavolino che resta di 30 centimetri dalla zona permettetemi, consentita. controllo capillare del territorio per quanto riguarda la sicurezza. Grazie allora Assolutamente sì. a Marco Gullà, Grazie grazie anche al suo ospite Grazie Antonio Cottone, presidente della FIPE e Confcommercio di Palermo, ma anche abbiamo sentito imprenditore. Noi ci fermiamo ancora e torniamo poi collegandoci con Ragusa con la nostra Veronica Barbarino per parlare assolutamente d'arte. Parleremo di un relitto custodito dalle acque del mare. Tutto questo fra pochissimo. Di nuovo insieme, buongiorno Sicilia, abbiamo già visto prima la nostra Veronica a Ragusa. Buongiorno Veronica, stamattina insieme a te e ai tuoi ospiti scopriremo un relitto, il relitto Mazzarelli, che si trova immerso nelle acque, giusto che si trovano praticamente nel Ragusano. È stato scoperto nel 1992 questo relitto, adesso ci racconterai tu e i tuoi ospiti di cosa si tratta e che cosa si sta facendo. Allora, buongiorno intanto a tutti, sono con i miei ospiti Giovanni Di Stefano, archeologo e già direttore del Museo di Camarina, e Tano Di Cidra, istruttore subacqueo, esperto di tutela e valorizzazione dei beni archeologici subacquei. Con loro raccontiamo questa storia, questo ritrovamento del relitto di Mazzarelli. Ricordiamo che Mazzarelli è il nome antico di Marina di Ragusa. Questo relitto è stato scoperto, come hai detto tu, negli anni 90 dall'equipe del Museo di Camarina, dove l'archeologo Di Stefano appunto era direttore. Ci puoi raccontare un po' cosa è accaduto? È sempre molto affascinante raccontare storie che vengono dal mondo antico, e in quegli anni abbiamo scritto una piccola pagina che ora è stata ovviamente rivisitata da una recente riscoperta. Abbiamo scritto una piccola pagina di una storia che è rimasta dimenticata. Sul fondo del mare, poco distante dalla riva di Mazzarelli, Marina di Ragusa, oggi, dopo una mareggiata, l'equipe del Museo di Camarina aveva individuato sul fondo sabbioso del mare un affondamento che era costituito da un carico e ovviamente anche da alcuni resti lignei dello scafo. Il carico, questo è molto intrigante, abbiamo capito che era un carico di pietra, una pietra particolare. Lo abbiamo capito ovviamente andando poi nel dettaglio della nostra scoperta. Erano tanti blocchetti di pietra messi uno sull'altro, e questo ci ha molto incuriosito. Ma non era una pietra qualsiasi, era roccia calcarea impregnata di bitume, dunque asfalto. Era un carico di asfalto che aveva fatto naufragio proprio al largo di Marina di Ragusa. Questa scoperta rimase, ovviamente circolò negli ambienti scientifici, un convegno, rimase un po' inedita. Oggi devo dire che poche settimane fa il Centro Subacqueo Ibleo ha rivisitato questo straordinario piccolo gioiello, che ovviamente è di età, tra virgolette, moderna, si data fra la fine dell'Ottocento e i primi anni del Novecento.
ed è veramente un valore enorme. Sì, anche perché racconta un pezzo di storia importante della città di Ragusa. Sì, racconta ovviamente la grande ricchezza, l'oro nero di Ragusa, no? E racconta anche la commercializzazione della pietra, della roccia asfaltica, come avveniva nelle varie fasi. Mi pare che avere oggi il valore aggiunto di una riscoperta ci sta permettendo di realizzare attorno a questo relitto una vera e propria ricerca molto più organizzata, più complessa. I colleghi che si sono subito aggregati attorno a questo progetto sono colleghi storici, dunque che specialisti nella storia della estrazione della pietra asfaltica, ci sono naturalisti, ci sono biologi, ci sono geologi. Mi sembra che questa scoperta così affascinante, così intrigante, possa ancora darci altre motivazioni e altro interesse per la storia antica, scritta con queste pagine, che sono pagine di pietra. E come avete visto ci sono quelle immagini che sono state realizzate appunto da Tano Di Citra in compagnia ovviamente dei suoi colleghi. Certo. E che cosa avete scoperto? Voi siete andati giù, che cosa avete fatto, il vostro lavoro? Allora, come tutte le scoperte si fanno per caso, non è che si progettano, si programmano delle cose. Un giorno a luglio ci viene chiesto di fare un battesimo del mare, quindi la prima immersione di una ragazzina che doveva andare sott'acqua e quindi provare questa sensazione. Il nostro presidente Maurizio Bugea porta questa ragazzina a Marina perché non ci voleva spostare in altre porti. Cosa succede? Che si scende e Maurizio vede questo relitto. Cosa fa ovviamente? Sale in superficie dopo che fa le prime foto e mi contatta. Sì. Mi contatta e decide di contattare ovviamente la Soprintendenza del Mare, fare la denuncia alla Guardia di Porto, ma nessuno sa nulla di questo relitto. E lo stesso Maurizio, dato che c'è una antica amicizia con il dottor Di Stefano, si ricorda di questo relitto che ne parlava il professore Di Stefano e quindi si contatta il professor Di Stefano. Sì. Il dottor Di Stefano e cosa succede? Succede che il dottor Di Stefano ci dice andate là, fate delle foto, me le mostrate e magari potrebbe essere il famoso relitto scoperto negli anni 90 che è ritornato fuori perché come diceva poco fa il dottor Di Stefano, il nostro mare non è come il mare che hanno nel resto della Sicilia, dove c'è tanta sabbia e quindi i movimenti del mare coprono e scoprono le cose, quindi in, si può dire, 30 anni il relitto è stato coperto dalla sabbia e ora è tornato fuori. È tornato fuori e quindi c'è stata la possibilità di poterlo di nuovo fotografare e dare questi elementi al dottor Di Stefano che ha confermato questo. Veronica, Ma il nostro mare è ricco sì, di Veronica, sì. scusami, noi abbiamo appena un minuto ancora da poter dedicare a questo collegamento perché poi dobbiamo andare avanti e abbiamo una chiusura tassativa per le 9:21 di stamattina della trasmissione, quindi vi chiedo di chiudere il collegamento con che cosa? Magari ci date una notizia, una curiosità particolare di questa ricerca. Parliamo del fatto che perché questa nave si trovava in questa zona verso dove era diretta, perché ricordiamo che alcune strade di Parigi e Londra sono state realizzate, Berlino, dell'Europa, sono state realizzate con la pietra asfaltica di Ragusa e quindi questo relitto ne è testimone del fatto che questa nave stava andando verso queste mete. Assolutamente, e questa è la ricostruzione, come è stato detto giustamente, che stiamo realizzando. Probabilmente l'attracco, il piccolo porto di Mazzarelli serviva soltanto come punto di arrivo della pietra asfaltica da Ragusa, pietra trasportata con i carri, per poi essere imbarcata in delle imbarcazioni che forse si dirigevano verso dei velieri che ovviamente stazionavano
più verso il mare aperto. E questa è la ricostruzione che stanno facendo gli storici, e su tutto questo ovviamente ci saranno altre puntate. Grazie, Comunque, faremo magari... il nostro mare è ricco e ne riparleremo. Sì, senz'altro, magari altri approfondimenti. Grazie allora alla nostra Veronica Barberino da Ragusa, ma grazie anche al professore Giovanni Di Stefano, che è un archeologo, e poi grazie anche ad un esperto di quello che si fa sott'acqua, un subacqueo, come Tano Licitra. Buona giornata a voi e grazie per essere stati insieme a noi a Buongiorno Sicilia. Buon lavoro anche alla nostra Veronica. Adesso vediamo l'oroscopo di oggi con il nostro Marco Amato. Buongiorno ai 12. Oggi la Luna, dopo aver abbracciato Giove, si precipita in Leone e passa dai chiarori notturni e lunari del Cancro alle luminosità irradianti del Leone. Cosa accade oggi? Ariete. E beh, per quanto la giornata oggi sembra partire con delle grosse ambizioni e dei desideri da soddisfare, in serata saprete di avercela fatta e quindi riceverete una bellissima sorpresa che vi riempirà il cuore di gioia. Anche in amore le cose vanno meglio. Toro, una mattinata molto importante, una data da ricordare, sicuramente un evento che segna un po' il futuro. In serata potrete festeggiare con amici. Gemelli, la vostra giornata oggi sembra migliorare proprio in serata, quando incontrerete qualcuno di importante, qualcuno che vi darà una risposta, che vi darà speranza e che vi farà stare molto meglio. Cancro, per voi la Luna oggi in mattinata compie i suoi ultimi passi nel vostro cielo zodiacale, abbracciando un Giove che vi porterà tanta fortuna, denaro, benessere e qualcosa che segna dei grandi accadimenti positivi. Leone, per voi la Luna oggi entra nei vostri gradi in serata, dandovi modo di avere una visione delle cose abbastanza emotiva, empatica. Tutti i dubbi che avevate finalmente si sono sciolti ed ecco finalmente che potrete avere una visione più chiara delle cose. Anche in amore oggi una coccola in più. Vergine, per voi oggi la Luna comincia a essere dubbiosa e pensierosa dopo le grandi proposte. Ora è il caso di abbracciare anche le responsabilità che ne conseguono e capire subito, immediatamente, come pianificare una strategia efficace. Venere è per l'ultimo giorno nel vostro segno zodiacale. Bilancia, oggi Venere arriva allo 0 dei vostri gradi ed è proprio un tripudio, perché il vostro pianeta nei vostri gradi si rafforza, diventa potente. Finalmente la Bilancia è di nuovo confortata dal suo astro principale, quindi viva l'amore. Scorpione, per voi oggi qualcosa non funziona in serata, proprio perché la Luna inizierà a entrare in quadrature, a pizzicare un po' i vostri dubbi, le vostre ansie e soprattutto la gelosia. Sagittario, per voi oggi la Luna in serata promette una piacevolissima sorpresa, una riunione in famiglia, qualcuno a cui volete bene che finalmente rivedrete, mentre invece con il partner le cose vanno meglio e Venere finalmente, che è passata in Bilancia, abbraccia le vostre esigenze in una maniera più generosa e serena. Capricorno, inizia una quadratura di Venere in cambio però della fine dell'opposizione di una Luna che vi aveva mosso molti dubbi, per cui oggi tenterete di rimettere le cose a posto in amore, ma con una lucidità maggiore. Acquario, la giornata vi ha fatto sicuramente stancare, tant'è vero che la sera la Luna sarà in opposizione, per cui vi sentirete un po' stanchi e desiderosi un po' di stare tranquilli. Ottimo in amore, Venere entrata in trigono, non potete più sfuggire. Pesci, esultate perché oggi, in cambio della perdita del trigono della Luna, Venere smette di essere in opposizione, per cui in amore le cose si fanno molto più semplici e voi siete molto più sereni. Bene, così adesso torniamo da Emanuela per un'altra pillola, stavolta dai quotidiani.
Oggi sul Corriere della Sera c'è un'intervista a Michelle Hunziker, che sembra veramente non invecchiare mai, è un'eterna adolescente nonostante sia diventata nonna a 48 anni. E lei dice: Eros è ancora la mia famiglia, ho rimpianti per come finì. Aurora, una mamma speciale, parlando appunto di sua figlia, della primogenita avuta con il cantante, ma per lei con me fu difficile. Parla anche un po' del peso psicologico per sua figlia, di essere appunto figlia di due nomi importanti come appunto Michelle Hunziker ed Eros Ramazzotti. Poi ha raccontato: la psicanalisi mi ha aiutato, non ho mai smesso di farla perché, contrariamente a quello che si pensa, lei aveva un'autostima bassissima, così dice. Poi la psicanalisi appunto l'ha aiutata un po' a scoprirsi e a riscoprirsi e avere più fiducia in se stessa. Per quanto riguarda la fedeltà, quando sei giovane ti inculcano che la fedeltà è una cosa fondamentale. Ora, da donna matura, penso che il progetto di vita sia più importante, dice la Hunziker. E poi parla anche di bellezza, di lifting, di canoni estetici. Lei dice: si può invecchiare bene anche facendo a meno appunto del lifting, e poi oggi ci sono tecnologie incredibili che mantengono intatti i tuoi volumi. E qua vediamo una foto appunto della famiglia riunita: Eros Ramazzotti, Michelle Hunziker, appunto la loro figlia Aurora, diventata mamma da poco. Grazie Emanuela. Allora ci fermiamo qui con Buongiorno Sicilia, siamo un po' in ritardo, però ce l'abbiamo fatta. Torniamo domani mattina come sempre alle 8. A tutti voi l'augurio di una buona giornata.